Unicamente Buser, mi senti? Buser, se mi ricevi Ascolta, è stato schizzo Mi ha venduto I ripugnanti, Buser, stanno arrivando Avverti Iron Mike Buser, non è vero Sì! A meno! È smarrito! Meritalo io! Sì! Vado a tornare alla moto. Vado a tornare alla moto. E' la vicino alla casa, quella con il falò. Ci siamo. Non avrai mai dovuto fidarmi di schizzo. Seguiamo, Carlos. Non avrei dovuto aspettarmi. Non avrei dovuto farmi fregare così da schizzo. Diego, segui il cammino. Possa. Stai a piaccia. Stai a piaccia. E' quel maledetto di Jesse Williamson, Carlos, schifoso pezzo di merdegno. Jack non avrebbe dovuto amicarsi a bruciarti il tatuaggio, Jesse. Avrebbe dovuto sguzzarti. Mostra di... Ci sono quasi? Buser! Campo di Lost Lake, rispondete! Schizzo sta arrivando! Con i ripugnati! Ah! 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 Schizzo sta arrivando! Con i ripugnanti mi dicevi... vetri! C'è nessuno in ascolto! Petizia da Lost Lake! Cazzo! Eccola! Eccola! E' ancora lì! Buser! Mi ricevi? Ricky! Campo di Lost Lake! C'è nessuno! Dica! Sì, sono io! No, aspetta!